ng Andorra. Ito ang pinaka-center ng Andorra. Sabi niya ito daw ay Old Andorra. Kaya yung makikita nyo dyan ay masyadong develop. Maliit lang ang Andorra pero develop. Yung mga bahay dyan ay parang uniform. Tapos made of stones daw. Kasi yung bundok nila ay talagang yung mga stone na matitigas. Kaya hindi na sila gumagamit na kung saan-saan papupunta. Kundi dyan lang sila kumukuha sa bundok na yan, sa bundok nila na ginagawa ng bahay nila. Kaya yung mga bahay dyan almost uniform. Tapos yung may mga bakal din daw dyan. Kaya may pinakita sa amin na bakal dyan din daw galing dyan sa bundok. Panood na lang kayo, enjoy watching na lang. E dopo quello che si vede è giusto Andorra la Vecchia. Andorra la Vecchia stiamo a un'altitudine di circa di 1000 metri. It's about 1000 meters of altitude when you are in Andorra. Adesso si vede bonito, c'è il sole, però durante l'inverno con le montagne c'è soprattutto ombra, non si vede molto. Hindi maintindihan, kahit kami hindi namin maintindihan ang explanation niya. Kaya lang kami tumitingin na lang kami kung anong natitingnan, basta admire lang kami ng mga bahay nila dyan na magaganda. Kaya ganun din kayo. Hindi maintindihan kasi hirap intindihin. Allora, ho poco tempo per spiegare tante cose. Bueno, la religione qui l'hanno capito il cattolicismo, la lingua ufficiale è il catalano, è la stessa lingua che si parla nella provincia di Barcellona, Valencia, Isole Baleari e anche in Perpignan, nel sud di Francia. The official language here is Catalan, the same Catalan as you would be speaking, you're going to be hearing this afternoon when you will be in Barcelona, but you speak Catalan as well in Valencia, in Balear Islands, in Perpignan. So it's not only a matter of the same language, but it's also a matter of the same culture and gastronomy and traditions. We belong to the Catalan movement. Catalan would be easy to read for you, but it's complicated to speak. Il catalano è abbastanza facile di leggere, però è complicato di parlare, è abbastanza complicato. Stiamo cercando di arrivare fino al posto. Allora, vi faccio vedere un po'. Dobbiamo guardare alla nostra destra. Ma adesso non si vede niente. Perché tutto sta di là. Il centro storico e anche le vie commerciali. Vie commerciali ci sono due principali. Dove staremo visitando il centro storico c'è un buon pezzo di via commerciale. Continuo spiegando dopo, perché adesso devo aiutare un po' a Masha. Però adesso guardate bene. Ci abbiamo qui la stazione di autobus, d'accordo? E abbiamo anche, normalmente vedi Masha puoi parcheggiare qui, però oggi no. Comunque ci dovrai lasciare andare a parcheggiare dietro, di là, e alle 5 tornare, però non starai molto lontano. Allora, sì. Quello che vedete giusto davanti di me sono i famosi uffici del governo, d'accordo? E l'ascensore è giusto vicino. E la Casa delle Valli che andremo a vedere
sta situata giusto qui davanti. Guardate anche queste sculture che si chiamano le sculture dei poeti, perché il pullman ha quello che vogliamo noi, perché è venire a mangiare qui davanti. No, perché hanno fatto questo. Sì, perché hanno fatto tornare a salire. Io credo che potranno vedere soprattutto l'altra parte. Io ho detto a Giannina comunque che starò un po' più tempo con loro quando è finita la visita perché così se c'è qualcosa che vogliono comprare e che non sanno dove, io posso consigliare. I was saying that after our tour, what I'll do is that I'll stay a little bit more with you, because like this, if there is something that you really want to buy, I can advise you. The big supermarkets that I was telling to you is on that street, at the top of that street, and it's called Pyrenees. And otherwise you can see that everywhere you've got perfume shops. Sì. Qui c'è anche un punto dove c'è una scultura di relojio di Salvatore Dali, e quel ponte si chiama il Ponte di Parigi. Qui invece in cambio non è importante venire qui, abbiamo visto. Dove andiamo? May 80% nga raw ay kung isang ari di 20 na. Develop man pala ang place na to. Akala kong doon sa taas ang kuan. Dito pa lang, develop pala. And all of the Marta Piedi, Mamore, one step, step. Government office to. Madadagdagan ng malit na English ko rito. Oh no. On the Plaza del Poble. Plaza del Poble. Andremo a prendere l'ascensore per trovarci Sopra, wow. sopra. Paese di Andiano è molto developa, È bella. Sì. Perché sì, che Andorra, sì, è molto bella. Sì. Poi, abbiamo pensato che solo quello là. No. Perciò una no. persona ha chiesto. No, Andorra è grande. Sì, Tanti costi che grande. Dito sila nagsasaya. Mainit. We're in the desert now. Ang init.
pala makikita doon ha. Ano pala? Ito yung Andorra, place ng Andorra. Akala namin hindi ano, maliit lang kasi doon kami nauna sa doon sa Vecchio. Yan pala, malaki pala. May malaki palang place, develop na place pala. Sa piazzone? Poi Yan ang mga bato na yan ang ginagawa nilang bahay nila. Yan. Made of stone talaga ang lahat na bahay dito. Tsaka uniform ha. Uniform. Kinikwentuhan niya kami kung ano ang Andorra. Yung Andorra na yan, well-developed yan. Kasi dyan daw sa Andorra, ang pumupunta dyan ay yung mga taong mayayaman din. Na ang intention ay pagninegosyo para daw makatulong sa kanilang place na yan. Hindi pwede magpunta dyan ang tao na walang trabaho. Pinapauwi daw nila. At sabi niya, kinukwento dyan sa amin na dyan sa Andorra, kahit iiwan mo daw ang bag mo, pagbalik mo, ano pa yan siya, buo, walang gagalaw. Kahit ano ang iiwan mo dyan, kung halimbawa, pupunta ka, iiwan mo lang dyan ang bag mo, sure na pagbalik mo ay andyan pa yung bag mo at buo. Walang may magnanakaw daw doon. Walang may magnanakaw dyan sa place nila, sabi niya. Kaya yung kanilang jail, yung maliit lang doon banda, hindi niyo makikita. Maliit na building kasi dyan daw ay kunti lang ang kinukulong dyan. Kunti lang ang nakakasala dyan. Kaya yung kanilang jail ay maliit. Maganda ang Andorra, well developed. In front of us, we've got the jail of Andorra. Because even if it's a small place, we've got a jail. Yan totoo. Many people inside because we've got very good police. Andorra is one of the most secure country of the world, really, because like you've got two borders. If something happens, they will catch you. So don't try to steal anything this afternoon. Andorra è uno dei paesi più sicuri del mondo. Abbiamo una polizia sicura. Succede qualcosa, la polizia chiuda il frontiere e non possiamo uscire. È molto importante. Certo. Molto importante di sapere che puoi lasciare la macchina aperta nel tuo appartamento o a volte lasci il bolso qui, vai di là. Normalmente è un paese molto sicuro. Non ci sono extracomunitari. Sì, siamo fortunati. Siamo fortunati. Dicono extracomunitari non ci sono. Extracomunitari. Extracomunità no. Gli extracomunitari, quelli che africani, sudamericani. Sì, abbiamo immigranti, abbiamo una bella comunità filippina in Andorra. Sì. Lo unico è che è abbastanza controllato. Se una persona non ha un lavoro qui, non può stare. Ha bisogno, abbiamo quello che si chiama una tarjeta di residenza, e per avere questa tarjeta residenza dobbiamo avere un lavoro. E ogni tanto la polizia va nei bar, ristoranti, alberghi e chiede alla gente: puoi fare vedere per piacere la tua? Ah, non ce l'hai? Scusa, però hai una settimana per uscire del paese. Per questo, però se no abbiamo... Sì, è interessante. Abbiamo molti argentini qui e cileni. Molta gente di Sud America, però è sempre lo stesso. Se non hai lavoro non puoi stare qui. E qui sempre c'è lavoro, perché come lavoriamo con il turismo, sempre c'è lavoro. Sempre. E quello che volevo fare vedere anche, sulla montagna si vede un villaggio
Giannina, e dove volevo andare? No, però non ci siamo andati perché la strada è così anche, era dopo. Si può vedere come c'è un condutto, permette che scenda l'acqua, perché su c'è un lago. Quel lago centrale idroelettrica che fa l'elettricità. Sì, sì, esatto. We can see, you know, on that place, on the hill, we can see a place which is called Angola Stairs. And in this place there is a lake, and the water is coming down, and that's where we are producing here our electricity. We only producing 40%. The rest we have to import it from Spain and from France. So what's going to happen if we Oh, che bella quella. ci sono si scendono le Ang bango. Drawing lang pa, drawing. Quello che è davanti. Quella che c'è lettera, quella c'è lettera. Dove c'è la mariposa? Come Ah, si chiama? sì. La papayona. Ah, sì. Pagala. Farfalla. E in filippino come si chiama? Paro. Sì. Dove c'è il paro? Di colore rosso. Yeah. Questo è Pidenese. Ah, ok. Si trova tutto. Soldi solo. Trova tutto. Soldi solo come si trova. Francamente. E sono quasi gli stessi prezzi. La prigione, l'antica prigione. Dove sta? C'era anche la sala di giustizia. Comunque dalla sala di giustizia i prigionieri passavano direttamente alla prigione. E era molto traumatizzante per loro, perché tutti le potevano vedere. That used to be the jail. Where they used to keep Così, non so se Enrico! Hai ragione. Chiuso. Vado a vedere. Allora, a sinistra c'è Capetilia, a destra È chiuso. c'è Farfalla Rosso e Faffè. Andiamo a vedere la casa. Hindi kasama tayo, para may picture naman tayo. Aalis natin.
Iwanan na nga tayo. Sino? Niya. Hindi niya tayo iwanan pa. Hanggang 4:45 magsama-sama pa yun doon. Tayo mag-meet tayo doon. Quelli che sono interessati per l'arte romanico, come non ne abbiamo potuto vedere, si guarda su internet. Le chiese romaniche di Andorra si possono fare delle visite virtuali, perché davvero che le chiese per me sono molto belle. Io preferisco una chiesa semplice che una chiesa con Chiesa ano? Anong chiesa to? Anong chiesa nga to? San Steven. Saint Steven. Sì, non abbiamo parlato di questo. Uy, diyan ka nga at number 6 yan. Wala mag-isa. Alright. Okay, see you. Where and how border. Bordas. And that's what we were talking where they are Ay. Ang tawag nila ay Casa di Balla. Kasi dyan daw, aywan ko kung anong buwan yung sinabi niya. Nag-ipon-ipon daw ang mga tao dyan at nagda-dance. Kita mo yung ano yan, mga estatwa dyan sa taas yan. Nagda-dance. Kaya yung tinatawag nila dyan, ang ano dyan, may kapangalan dyan na Casa di Balla. Casa di Balla. Bahay ng sayawan. Kasi may buwan daw dyan na nag-ipon-ipon mga ano daw dyan, mga residente tapos nagsasayawan. Parang barrio fiesta siguro. Yun siguro. Ibig niya sabihin yan, no? Mga estatwa na yan. Nagsasayawan yan dyan. Menta. Sister. Yung may-ari lang ang kukuha na ito, hindi kayo. Oh, na-the-wait ka rin, hindi yata. Oh, Mama Mia. Wow. Sì. Davanti la facciamo. Casa delle Valle questo. Ballano. The dance. Dance sila nagda-dance. Nagda-dance. Yan, tingnan nyo. Yan. Kasabaw. Kasabaw. Okay na. Kasi yan, Casa de Bauro. Casa de Bauro, yan, no? Yan, kasi ang una daw nga tempo. Yan, mga Romano, nagsasayaw. Yan, sasayaw. Ay. Baba na lang tayo. Baba na lang tayo. Oh. Hindi naman natin naintindihan eh. Yung mga salita. Sorry. Casa di Ballo, kasi sila nagaballa pala sila. Cute. Andiamo. Casa di Ballo. Na yan, nagbabala sila. Nagbabala. Ili! No, vanno a fare shopping. Paro-paro. Natandaan paro-paro. And questo Jack Bar.
Kahit ito, o ano to? Ba't hindi in-explain? Dito si Questo. Angel del Trapezzi. Angel del Trapezzi. Kahit saan lang picture, ah. Tribunale Constitucional. Ay, ito yung kanilang tribunale. Ito ang kanilang tribunale. Tribunale nila to. Povero principe che gli hanno dato questa valle così. Tribunale nila to. Kaya the tribunale. Tribunale. Wala naman sa camera. Tribunale. Daryl, come here. Oh, yan. Wala na yung mga kasi. Wala nang dadating. Siguro nagpahinga yun sila. Hindi ko kayang maupo. Hindi ko kayang maupo. Sorry. Ayanin nga. Padaanin. Diba na? Yes. Sama mo rin siya. Ay, signora vieni. Aspetta Vittorio che salgo io. Ecco. Foto inyo, ganda. Sali su. Ayan Hoy, sila. hindi makita ng iba. Nakatayo yun. Che facciamo con sta? Yeah. Oh, selfie. Oh, kayo dyan. Bueno, adesso la faccio bene. Yeah. Dai. Selfie. 1, 2, 3. ok? E su un attimino con questa devo andare via con Senza the boy. codico 06 08 68 08 no 06 8 06 08 68 Patay kang telepono ka. naka-record yan. Andito naka-record sa akin, naka-ano ako eh. Naka-video ko eh. Sama nila. Don't you worry, pag edit ko, ibura ko na lang. Tanti scatti così poi dopo è molto scura questa Molto scura. edit Edit ko. Pag edit ko, tanggalin ko na lang. aspetta non è mio no? no conosco allora pure lei I think you can sit down here Ale. Yeah. She cannot sit down. Yeah, just like that. Oh, wait. para makuha din siya Ayun, yan din sa akin. ayun
Yan. Yes. Parang bukid sa pagkarinig ko. I-landscape. O hindi pa quiet lahat? Ayan. One more. Kanyang na normale. No selfie. Hey. Normale. Normally. Yan. Tahaba na. Normali kami Noy.